schifo. Vergognatevi. Fatelo a casa vostra. Andate via. Ci sono i bambini. Che poi io non ho niente contro gli etero. Però non si direbbe che sei etero. Sembri normale. Io ho un sacco di amici etero, Gli etero io li amo. Però sti matrimoni, dai, sono obiettivamente una carnevalata. Secondo me tu sei etero perché non hai mai trovato quella giusta. Ma sì, ma poi tutti sti uomini che fanno gli etero per moda, secondo te che cosa fanno se si trovano un bel pisello davanti? Tipo Angelina Jolie, niente. Nuda nelle... No. Non capisco questa roba di essere etero. Etero. Si vede anche come si muove. È proprio un po' etero. Un pochino, sì. Amatevi! A casa vostra però. Però i bimbi no, No, ho capito che siete etero, ma meno. Poi no, una confusione, lei, no, lui, ma niente, ma dove è? Questi crescono confusi. Ma certo. Quindi la ragazza quella che è con lui è la sua amica. Fidanzata, non so loro come dicono. Posso esprimere un'opinione, posso dire che mi fa schifo, se mi fa schifo, cioè. Ennesimo caso di eterofobia, una coppia etero è stata aggredita e insultata da un gruppo di ragazzi perché si stava baciando. Sembra fare le vittime, sti etero. Gli etero non sono normali, andrebbero curati. Io sull'autobus vicino a un etero non ci voglio stare, ma mi fa schifo. Beh, a guardarlo un qualcosina, sì, credo. Gli atteggiamenti. Quell'atteggiamento un po' etero, sì. Va bene, sei etero, ma evita di sbandierarlo così. Cioè, ti ho solo detto che non ti voglio vedere col tuo fidanzato davanti a me. Mi fa schifo vedere un uomo e una donna che si baciano. Guarda quello. Ma quant'è etero? Oh! Fai schifo! Etero di merda! Va a casa! Carlotta, ma cosa dici? In che senso ti piace un ragazzo? Boh. Dimmi cosa abbiamo sbagliato con te, perché io non lo capisco. Almeno non dirlo. Teniamocelo per noi, poi magari le cose cambiano. Potevi dirmi tutto. Avrei preferito mi dicessi... Mi drogo, guarda.